Pronto? Pronto signora, buongiorno. Sono Crimi... Mi sente? Buongiorno, sono criniera della macelleria Equina alle Palle d'Oro. Le mando la roba che ha ordinato, Non sono credibile, ma come? Deve chiamare anche questa. Non sono abbastanza credibile allora, Ma che lo so io, ma che si può andare avanti? Oh sì, oh sì, oh sì, oh sì. No. No, Pronto? Ma signora, perché ha riattaccato? Ma scusi, ma che discorsi fa? Ma come? Lei ha ordinato, anzi, il signor Giuseppe abita lì? Il signor Giuseppe? Sì. Ah no, nessuno ha ordinato niente. Ma esiste un signor Giuseppe lì? Sì. E allora me lo può passare, per favore? Io no, scherzo. Ma Non che ti voglio scherzo? parlare con te. Con te? Sai dello stronzo. Stronzo sei, te? Devi essere uno stronzo, te. Una canzone per te. Pronto? Pronto? Sì. Ma scusi, ma ho sentito dire stronzo, ma come si permette la signora? Ma lei mi scusi a me allora. Lei come si è permessa a fare questo numero qui? Ah, siculi siamo? Siculi siamo? Ah, io sono il signor Criniera della macelleria Equine e le Palle d'Oro. Non conosco nessun criniere né nessuna macelleria io. Macelleria Equina. Lei deve stare attento come parla. Cioè? Cioè si limiti a dire quello che vuole dire. Bene, io voglio dire le palle d'oro. Le palle d'oro se le mette nel culo, lei, sua moglie, suo figlio e sua mamma. Imbecille che non è altro. C'hanno tutti i problemi con le palle. È incredibile. Ho detto cose molto più gravi, più grosse altre volte, che non hanno fatto magari incazzare così. Ho richiamato naturalmente, Ma questo mi sembrava sicuro, E invece non siamo affatto giù, siamo su, siamo su oggi siamo... Ma è sempre lei, ma voglio dire, ma come si permette di dire questo? Io ho una Perché macelleria. lei è un emerito imbecille. Emerito imbecille. Imbecille, cretino, nato, cresciuto e pasciuto. Lei non si permette più di fare questo numero qui, va bene? Va bene. Ha capito, cretino, imbecille? Capito? Ho capito, lo faccio subito. Se non c'è il sondazzo, stasera io m'ammazzo. Passerò per pazzo, ma me ne importa. Ma se c'è il sondazzo, io non mi strapazzo. Sto qui in sollazzo, non mi rompete